castello di buttrio vino e identità castello di buttrio è un'azienda vitivinicola situata sui meravigliosi cogli orientali del friuli venezia giulia la sua storia si perde nel tempo ricca di persone avvenimenti e tradizioni tutto questo oggi è nelle mani di alessandra felluca e delle sue tre figlie che portano avanti l'attività di famiglia con estrema passione e dedizione ogni cosa vuole esaltare la magia del luogo e riscoprire la storia guardando al futuro dagli antichi vigneti i più vecchi del 1933 al restauro del complesso dal rispetto della campagna alla finezza dei vini che esprimono il profumo e il gusto della terra grazie a tutti